Il tuo vestito se te lo puoi cambiare perché gli stai staventando ai ragazzini Digni di cambiare canale e di non rompere il cazzo Senti, cambia canale e non rompere il cazzo Bata una panculo, brutto e froso Ma brutto e froso Bata un culo Brutto e schifoso Cambia canale Cambia canale Ma se può dire una cosa così Pensa alla deficienza di questa persona Pensa alla deficienza Non parlare te Non hai il diritto a essere C'ho il diritto io e la trasmissione è la mia Capito? Parlerai dopo A brutto coglione A brutto stronzo Guarda che c'è un avvocato vicino a me qua Capito? Ti potrei guerrerare Non lo farò Anche se penso di avere il tuo numero Capito? Per quello che hai detto Violazione di un programma televisivo In cui ho ampia libertà contrattuale Di esprimermi come voglio Io quindi giờ qui moriremo No